Cosa ti ho fatto io per essere trattata in questo modo? Neanche un cane si fa soffrire così. Che credi di essere? Se tu mi volessi bene la metà di quanto te ne voglio io, allora capiresti qualcosa. Sì. Tu non puoi capire perché non vuoi bene a nessuno. Non strillare. Non sai neanche immaginare cosa vuol dire voler bene a qualcuno. Lo sai tu, lo sai, vero? Egoista. Ecco cosa sei, hai il cuore chiuso, vuoto. La sola cosa che ti interessa sono le altre. Credi che questo sia amore? Sì, lo so, sono 4 ore che me lo stai dicendo. Senti, non ne posso più, voglio andare a casa. Non è vero che le altre sono come te. Ci sono delle donne che sono felici quando trovano qualcuno che gli vuole bene e non vanno in giro a cercare le altre. Sei tu, sei solo tu che sei così. È una disgrazia, tu sei una disgraziata, ecco. Sì, ma io sono una disgraziata e la mia disgrazia sai qual è? Aver incontrato te, hai capito? Non ne posso più di averti vicino, vattene via, vattene una volta e per sempre, sparisci. Aspetta, dove vai deficiente? Stai qua, stai ferma. Dove Lasciami. credevi di andare deficiente? Lasciami stare. Lasciami vivere. Ma cosa vuoi? Cosa cerchi da me? Sei un verme, sei una miserabile. Finirai sola come un cane. Ma chi trovi che ti vuole bene così? Chi trovi che ti vuole bene come me? Senti, io non posso passare la vita a voler bene Tu dici sempre che sono io la pazza, che vivo come in sogno, che sono fuori dalla realtà. Ma sei tu che sei fuori strada. Ma non lo capisci che la cosa più importante della vita l'hai già trovata? Una donna che ti vuole bene sul serio, che darebbe la sua vita per te come se fossi l'unica al mondo. E tu sei sempre inquieta, sempre scontenta. Marcella, quando due persone si vogliono bene, tutto il resto non conta. Di che hai paura? Di che cosa? di te, del tuo egoismo, dello squallore desolante dei tuoi ideali. Ma non lo vedi che quello che mi proponi è una vita da lombrica? Non sai parlare d'altro che di cucine e di camere da letto. Ma una donna che accetta di vivere così, una donna finita, lo capisci? È veramente un verme. Io non ci credo a questo tuo amore vischioso, aggressivo, materno, non lo voglio, non mi serve. Questo non è amore, è abbrutimento. Come te lo devo dire che non posso più vivere così? Non ci voglio stare più con te, voglio stare da sola. Scendi subito da questa macchina, per favore, vattene. No, sei una vigliacca e mi fai proprio una gran pena. No, Va bene, io ti faccio bene e tu mi fai schifo, scendi. non scendo, io sto con te. Senti, Emma, tu non ci stai più con me, scendi da questa macchina. Io resto qua. Emma, scendi da questa macchina e vattene, tu non ci stai più con me. No. È finita, lo vuoi capire che è finita? Fatti No. Non è finita. E caricare da un camionista, zoccola! tu vattene con le tue puttane.